della croceristica da Venezia è corsa per salvare i 7.000 posti di lavoro con l'indotto. Il dibattito si anima da destra a sinistra, mentre tra i lavoratori con lo sconforto monta la rabbia. Hanno messo un taccone il commento del candidato presidente del centro-sinistra alle regionali Lorenzoni sulla mancata ricandidatura dei consiglieri leghisti che avevano chiesto il bonus Covid. Saldi estivi 2020 e boom sul litorale con Cavallino Treporti e Jesolo in testa, bene a Mestre con la riscoperta dei negozi di vicinato, flop a Venezia, a dirlo Confesercenti. La nostra inchiesta in centro a Mestre tra chi cerca l'offerta più vantaggiosa e chi, in barba ai saldi, spende anche fino a 700 euro per togliersi lo sfizio del capriccio. Arrestato in via Carducci, ladro seriale di bici. Si tratta di un quarantenne romeno denunciato in via Dante, spacciatore 29enne nigeriano, il blitz a Mestre della locale di Venezia. L'ennesimo caso di violenza tra le mura domestiche, stavolta a Milano, dove un 32enne del Burkina Faso maltrattava la moglie di 8 anni più giovane. Il tribunale per lui ha disposto l'allontanamento. La 70ª mostra internazionale d'arte cinematografica sbarca a Mestre all'M9, Museo del Novecento, grazie all'accordo tra la Fondazione di Venezia e la Biennale. Buonasera, ben ritrovati in diretta con l'informazione di Antenna 3, edizione veneziana dei nostri telegiornali. E dunque partiamo dalla croceristica. Venezia non può essere abbandonata dalle navi da crociera, lavoreremo affinché ritornino in laguna anche trovando le giuste soluzioni ambientali. Così l'assessore al turismo del Veneto insieme al presidente di regione Luca Zaia. L'abbandono delle navi da crociera su Venezia rappresenta un grave danno per l'economia lagunare, a dirlo il governatore del Veneto Luca Zaia. Io faccio parte di quelli che dicono che le navi devono uscire dal canale della Giudecca, dal bacino San Marco, devono uscire e avere un'altra viabilità, e dall'altro dico che la croceristica è irrinunciabile per Venezia. Governo e altre istituzioni debbono lavorare insieme nell'immediato, ed è già troppo tardi, per decretare operativamente la soluzione da trovare, rispondendo così al decreto Ronchi 2012, quello che impone alle navi superiori alle 40.000 tonnellate di evitare il bacino di San Marco per arrivare alla marittima. Così nelle scorse ore sindacati e lavoratori del porto alla manifestazione tenutasi proprio alla marittima, soluzione che va assolutamente trovata, visto per come piange Venezia rispetto al sorriso di Trieste, scelta in sua vece come home port. Questa è una brutta notizia perché ci si rende conto di cosa significa non avere turisti quando succedono le cose che abbiamo visto in questi giorni, in questi mesi. Quindi la mancanza della croceristica a Venezia è una brutta tegola, perché ovviamente non si tratta soltanto di posti letto a Venezia, ma anche di ristorazione, di commercio, di artigianato, insomma erano molto le navi che passavano. Certo, noi tutti siamo consapevoli del fatto che far passare le navi lungo la Giudecca non vada bene, però questo non significa chiudere la croceristica a Venezia. Ecco, quindi trovare un'alternativa per non passare per il canale della Giudecca, e quindi tutti vogliamo evitare le grandi crociere davanti a Piazza San Marco, siamo tutti d'accordo, però questo non significa portare via la croceristica da Venezia, e quindi auspico e spero, e noi lavoreremo perché ci ritorni. L'abbandono delle compagnie di crociera scuote la campagna elettorale del Comune di Venezia. I candidati sono impegnati in una soluzione che coniughi il mantenimento dei posti di lavoro con la tutela della città e della sua laguna. Costa Crociere ha abbandonato Venezia. Tra chi va a Trieste e chi va a Ravenna non è la prima compagnia di navigazione croceristica a compiere questa scelta. La paura è che non sia l'ultima. Al centro di dibattiti e polemiche per la fragilità della laguna, il passaggio delle grandi navi da crociera a Venezia genera però, considerando l'indotto, anche 7.000 posti di lavoro che ora sono a rischio. Secondo il candidato sindaco del centro-sinistra Pierpaolo Baretta, è il momento di porsi seriamente il problema del futuro di questo settore a Venezia, individuando soluzioni alternative alle modalità attuali. Ci sono progetti interni alla laguna, progetti esterni alla laguna che vanno studiati e definiti rapidamente. Ovviamente c'è anche un
un progetto offshore che è stato ripreso in considerazione anche perché può riguardare la parte dell'attività commerciale. Quindi compariamo il più presto possibile le proposte, siano anche i tecnici a dare una risposta e decidiamo rapidamente qual è la soluzione alternativa che sia compatibile con l'ecosistema lagunare che ha delle particolarità. Ciò che è importante è che le decisioni vengano prese e presto. La fuga da Venezia delle compagnie di navigazione ha imposto il tema croceristica all'agenda politica delle elezioni comunali. La candidata sindaco del Movimento 5 Stelle, Sara Visman, incontrerà a brevissimo i lavoratori del settore. Noi puntiamo molto a una riorganizzazione di tutto l'Alto Adriatico e gli armatori devono entrare nell'ordine delle idee di doversi adattare alla laguna e quindi diversificare il tipo di toccate qui a Venezia. Può essere d'aiuto anche Ravenna, può essere d'aiuto anche Trieste, deve essere una situazione che coinvolge tutti i porti. Veniamo alla cronaca perché c'è stato un incidente nautico nel canale San Giuliano attorno alle 16:15. Un barchino con a bordo 3 uomini è finito contro una bricola, un codice rosso, un codice giallo, uno illeso invece. 2 persone sono finite in acqua e sono state recuperate da un barchino di passaggio. Subito dopo sono arrivate 2 autopompe dei Vigili del Fuoco che hanno recuperato i feriti fino all'arrivo del SUEM 118 con 2 idroambulanze, sul posto anche il 113 e la polizia locale, quindi c'è un ferito in serie condizioni stando a questo bilancio. Hanno messo un taccone il candidato presidente del centrosinistra alle elezioni regionali, Arturo Lorenzoni, commenta così la non ricandidatura dei consiglieri leghisti che avevano chiesto il bonus Covid, un fatto, afferma, che rimarrà comunque un episodio triste nella storia della nostra regione. La notizia che non saranno ricandidati è una buona notizia e sono riusciti a mettere un taccone, diciamo così. Poco dopo la notizia dei 3 consiglieri regionali leghisti che avevano fatto domanda per l'oramai famigerato bonus Covid, Arturo Lorenzoni, candidato presidente in Veneto per il centro-sinistra, aveva espresso una condanna politica senza alcuno sconto, definendoli sui social non degni di sedere in nessuna istituzione del nostro paese. Che ora la Lega vada verso la non ricandidatura del vicepresidente Gianluca Forcolini e dei consiglieri regionali Riccardo Barbisani e Alessandro Montagnoli è per Lorenzoni un atto dovuto che però non cancella quanto accaduto anche dopo che la vicenda era venuta a galla. Il fatto che le scuse che sono state addotte non sapevo, ma qui o si sapeva e secondo me è triste, da cittadino dico è triste, oppure se non si sapeva mi chiedo, ma chi ci ha amministrato in questi anni? Che non sapeva come veniva gestita la propria relazione con lo Stato. In entrambi i casi, secondo me, è molto molto preoccupante. E non mi si venga a dire della beneficenza, perché fare beneficenza con i soldi degli altri è umiliante per chi lo dice, oltre per chi se lo sente dire. Per cui secondo me è un episodio triste della storia della nostra regione. Lorenzoni continua ad essere impegnato in una campagna elettorale che lo sta portando in tutto il Veneto. A Mestre ha ricevuto il sostegno della lista Più Veneto in Europa, Volt. Quanto sta accadendo nella Lega rimane comunque secondario, afferma, rispetto al progetto politico che sta promuovendo. Indubbiamente questo mostra una fragilità dal punto di vista così personale di alcuni, ma non è questo il tema che secondo me rafforza la proposta che noi andiamo a fare. Ora parliamo di saldi estivi 2020. Naturalmente soffre Venezia, ancora privata dei suoi turisti, mentre Mestre riscopre i negozi di vicinato e le località del litorale registrano l'unplane, secondo i dati forniti da Confesercenti Venezia. Saldi estivi post-Covid, dopo un inizio flop con molta gente che ancora non sa se ne essere, ecco la fotografia della spesa scattata da Confesercenti su Venezia e provincia. Abbiamo ovviamente una Venezia centro storico in cui la dipendenza dal turismo internazionale è ovviamente importantissima e lì le cose vanno molto male. Abbiamo poi le cittadine come Mestre in cui c'è un ritorno del consumatore al negozio di vicinato e quindi le cose vanno un po' meglio, e poi abbiamo le spiagge dove pare che il turismo balneare abbia avuto una risposta seppur tardiva ma ancora positiva e dove le cose vanno sostanzialmente molto meglio. Cavallino, la località del litorale che primeggia sulle altre 6
sempre del veneziano. Il perché lo si deve alla sua offerta di campeggi e villaggi turistici. Perché l'aria aperta in qualche maniera dava più garanzie ai turisti dal punto di vista della tutela sanitaria. Però attualmente, soprattutto in quest'ultimo periodo, grazie ai turisti tedeschi e austriaci che sono ritornati nelle nostre spiagge, anche le altre località come Jesolo, Eraclea e Bibione stanno ritornando, non ai livelli delle estati degli anni degli ultimi 10 anni, ma comunque stanno ritornando a un buon livello. E l'ulteriore buona notizia per il commercio è che con gli obbligati ingressi contingentati la spesa dei mestrini è aumentata. È quello che noi chiamiamo coefficiente di trasformazione, cioè quanta gente viene a visitare il negozio e poi effettivamente fa un atto di acquisto. Ora, poiché l'accesso ai negozi è limitato per evitare l'assembramento, è aumentato il coefficiente di trasformazione, cioè le persone che entrano in un negozio molto spesso trasformano la loro visita in un atto di acquisto perché ovviamente entrano già consapevoli e interessate all'acquisto. La media di una famiglia era sui 150 euro. È possibile che vengano raggiunti ancora, ma in un periodo molto più lungo. Continuiamo a parlare di saldi estivi post-Covid perché abbiamo fatto un giro in centro a Mestre per capire quanti tra i mestrini li hanno attesi. Sentiamoli. Hai approfittato dei saldi? Sì, diciamo di sì. Non c'è tanto, vediamo che hanno buttato fuori abbastanza cose un po' anche vecchie. Meglio comprare al mercatino o con i saldi? Con tutti e due, veramente. Io ho appena comprato una maglia in saldo. Saldi? No, nei negozi, cioè quando serve, non è che aspettiamo i saldi per comprare, se ci serve prima ce lo prendiamo, insomma, ecco. Tu da mamma hai aspettato i saldi per comprare qualcosa anche per il bimbo? Sì. Cosa hai comprato? Più per l'autunno, autunnale. Hai trovato i prezzi vantaggiosi, convenienti? Sì, abbastanza, sì. Beh, io dico meglio in saldo perché trovi anche delle cose che non ti permette di prenderle in tempo di tutto l'anno, di qualità. Cosa hai comprato? Un paio di vestiti così, di solito quando vai a prendere, prendi via. Di solito i saldi, non mi interessa alla fine, se ci sono va bene, se non ci sono, amen. Hai prefissato un budget? No, sinceramente no. Quello che ti piace prendi? Sì, in base al prezzo, perché comunque anche se siamo quasi a fine stagione i prezzi sono ancora molto alti, ecco, devo dire questo. Quanto vuoi spendere o spenderai? Ho trovato le felpe con 4 euro, 5. Sì. È meglio comprare in saldo o al mercato settimanale, che ci sono magari più occasioni? Per me in saldo. E quanto hai speso? In saldo o non in saldo? In totale sui 700 euro e passa. Non è che ho una cifra, se vedo cose che mi piacciono le prendo e basta. Di tutto credo un 100 euro fino adesso, spero che mi fermo perché praticamente sanno le donne non è che abbiamo tanta necessità di comprare, ma ti fa voglia ogni tanto di cambiare, così. Cosa hai comprato e quanto hai speso? Un paio di scarpe, 500 euro. E via andare. Ogni tanto uno sfizio, dai. Cambiamo pagina, torniamo alla cronaca dopo intervento quasi in contemporanea della polizia locale tra Via Dante e Via Carducci a Mestre. Un romeno è stato arrestato per furto mentre uno spacciatore nigeriano è stato denunciato a piede libero. Gli agenti della polizia locale li hanno visti appartarsi vicino al sottopasso di Via Dante a Mestre ed è risultato evidente che quella che si consumava davanti ai loro occhi era una compravendita di eroina. Per lo spacciatore, un 29enne nigeriano senza fissa dimora, in possesso di permesso di soggiorno per motivi umanitari, è scattata la denuncia all'autorità giudiziaria. Per l'acquirente una sanzione amministrativa e un daspo urbano di 48 ore. La pattuglia dell'unità cinofila che stava arrivando per approfondire gli accertamenti si è però dovuta fermare prima in via Carducci per arrestare in fragranza un 40enne romeno, anche lui senza fissa dimora e con precedenti per furto, rapina e porto abusivo d'armi, che stava rubando una bicicletta. Processato per direttissima, è stato condannato a 2 mesi e 20 giorni di reclusione, pena sospesa e al pagamento di 200 euro di multa.
Un 52enne originario di Napoli è stato arrestato per tentata truffa aggravata ai danni di un ristoratore di Caorle. L'arrestato aveva raccontato al titolare di appartenere alla Guardia di Finanza e di essere impegnato nella verifica di nascosto delle irregolarità commesse dai gestori degli esercizi pubblici. Gli aveva anche detto di essersi accorto della mancata produzione di alcuni scontrini fiscali e che per evitare una verifica fiscale doveva pagargli 1.000 euro. I carabinieri, allertati dal ristoratore, hanno assistito alla consegna del denaro travestiti da cameriera e barman, arrestando in flagranza il truffatore. Tornato in Italia in vacanza con la famiglia a Bibbione, un cittadino romeno è stato arrestato per una condanna in una causa risalente a più di 10 anni fa di cui si era dimenticato. La vacanza a Bibbione la sta trascorrendo nel carcere di Pordenone per una condanna ad 1 anno e 4 mesi di reclusione decisa dal Tribunale di Milano al termine di un procedimento penale di cui lui si era addirittura dimenticato. Il protagonista è un 45enne rumeno che da diversi anni risiede in Germania, il quale ha ricevuto l'inaspettata visita dei carabinieri mentre si trovava in villeggiatura con la famiglia. I fatti risalgono al 2007, quando ebbe un contenzioso con il suo datore di lavoro in Lombardia per una vicenda legata all'utilizzo di alcuni attrezzi che all'epoca gli valse una denuncia per calunnia aggravata. Lui nel frattempo si era trasferito in Romania e quindi in Germania. Ora il suo legale potrebbe ottenere l'annullamento del provvedimento o comunque un riesame della sua vicenda giudiziaria, magari per scontare la pena residua in Germania. E il GIP del Tribunale di Venezia ha disposto l'allontanamento dalla casa familiare per un 32enne originario del Burkina Faso residente a Mirano. Il provvedimento è stato adottato dopo le indagini dei carabinieri a seguito delle denunce presentate dalla moglie per continui e pesanti atti di prevaricazione e violenza all'interno delle mura domestiche. La moglie, una connazionale più giovane di 8 anni, aveva denunciato condotte e atteggiamenti vessatori, atti di prevaricazione e violenze tali da ingenerare un costante stato di paura. Un 60enne invece è stato denunciato dai carabinieri dopo un incauto acquisto su internet. In internet ormai si compra di tutto, ma non tutti gli acquisti di quanto in vendita online è legale. In Italia, ad esempio, è vietato l'acquisto di armi. Lo prevede una legge risalente al 1975, in cui giocoforza si parla ancora di acquisti per corrispondenza, ma gli effetti della norma hanno attraversato i progressi tecnologici degli ultimi anni. Ed è per questo che i carabinieri hanno denunciato un 60enne di Mira in possesso di regolare permesso per porto di fucile ad uso sportivo, che dopo aver scorso il nutrito catalogo di un sito spagnolo si era fatto recapitare a casa una grossa carabina ad aria compressa. La carabina, la cui potenza la classifica come un'arma comune da sparo, è stata sequestrata. La 77esima mostra internazionale d'arte cinematografica sbarca al Museo M9 grazie a un accordo tra la Fondazione di Venezia e la Biennale. Il museo rientra tra i soggetti che garantiranno la proiezione dal 2 al 12 settembre di opere della sezione di realtà virtuale del festival. Gli spettatori potranno esplorare i 31 progetti immersivi in concorso di Venice Virtual Reality Expanded, i 9 progetti fuori concorso e i 4 progetti sviluppati durante la 4ª edizione della Biennale. La collaborazione è stata siglata attraverso un documento formale e rappresenta il punto di partenza del nuovo dialogo tra la Fondazione di Venezia e proprio la Biennale. Era l'ultima notizia per questa edizione del telegiornale di Antenna 3 Venezia. Io vi ringrazio per averci seguito, vi ricordo subito dopo l'edizione trevigiana dei nostri telegiornali e vi lascio alle previsioni del tempo per domani. Arrivederci. Benvenuti al Meteo, ecco le previsioni per giovedì 13 agosto. In Veneto sarà una giornata caratterizzata da una certa variabilità, non si escludono locali rovesci alternati a pause maggiormente asciutte. Sulle zone montane graduale aumento dell'instabilità con rovesci e temporali da locali a sparsi. Temperature minime tra 18 e 25 gradi, massime tra 30 e 37 gradi. In Friuli Venezia Giulia ci saranno nubi sparse alternate a schierite con graduale aumento della nuvolosità fino a cieli coperti con piogge e rovesci anche temporaleschi in serata. Sui rilievi nubi sparse con probabili piogge in serata. Temperature minime tra 19 e 25 gradi, massime intorno ai 33 gradi.
In Trentino Alto Adige i cieli saranno molto nuvolosi al mattino con deboli piogge, rasserenamenti dal pomeriggio fino a cieli poco nuvolosi. Sui monti nubi in aumento con deboli piogge al pomeriggio. Temperature minime intorno ai 19 gradi, massime tra i 31 e i 33 gradi. È tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento.